Questa è la mia anima, questa è la mia anima, naviglio pronto a salpare, attaccato alle rive dell'aria, stecca di ventaglio tra pieghe di colori, luna assopita su ambigui profili di monti, filo d'acqua nell'orto disseccato, dolore che cade dal cuore e si disperde, al modo delle foglie morte sulla strada, spazzate via dal vento indifferente, una dolcezza mite che abbraccia come una cintura di mare la costa, scrigno di ricordi indelebili, simili a tatuaggi sulla pelle, scelta folle di attimi d'amori, date marchiate a fuoco nella mente, lontane nel tempo e ancora dolenti, attesa di una risposta che risolva.